è l'italiano Alessandro De Marchi ad aggiudicarsi la 14ª tappa della Vuelta a Spagna 2015. Il corridore della BMC bissa il successo ottenuto l'anno scorso vincendo sul traguardo di Alto Campo Fuente del Chivo al termine di una lunghissima fuga. Alle spalle del friulano si piazza un altro italiano come Salvatore Puccio, con José Joaquim Rojas a completare il podio di giornata. Fra i big, Nairo Quintana, dopo alcuni giorni difficili, si riprende chiudendo al sesto posto e guadagnando qualche secondo sul resto degli avversari, con Fabio Aru che chiude al nono posto guadagnando però terreno su Alejandro Valverde e soprattutto su Tom Dumoulin.